Metti via quella pistola Facciamo che ti credo Che crede killer Che aspettano che arrivi il tipo a ritirare il pacco per poi ucciderlo E che se mandassimo in fumo i loro piani saremo morti Come credo che tu non sappia come uscire da questa merda Facciamo che ti credo Allora? Cosa vuoi fare? Uno dei tuoi piani geniali? Non lo so Io sì Ma faremo a modo mio E ti giuro Che se usciamo vivi da questa merda E provi ancora a sparare una delle tue cazzate Sarei tu il prossimo pacco Mi è un nipote di coso? Mi è un nipote di coso? Mi è un nipote di coso, sì E tu chi cazzo sei? Io sono l'amico di coso Speri di seguirmi per tutta la serata? Io so quello che tu stai facendo Ah, davvero? Stiamo facendo la stessa cosa Io... Non credo proprio Ti faccio una proposta Tu vai di lì E io vado di lì E poi ci dividiamo il tutto Ahahahah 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 Cazzate Cazzate I pensamenti? No, ormai... Ormai no E tu? Zero Anzi ti dirò Io non so Non vedo l'ora Fa bene essere carichi Ma non ti eccitare troppo Vorrei che accadesse qualcosa Dispiacevole Allora è così Non ti fidi di me Non ti fidi di me Non ti fidi di me Ma non è quello Non si fida di me Lo vedi è proprio questo quello Di cui stavo parlando Sì, sì, sì Lo so, lo so Lo so, ho capito Anche... A volte perdo la testa Capita tipo Non lo so Quando... Dovai Sono il figlio di D'Angelo Ehi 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 Oh, oh, oh! Sous-titrage ST' 501